Dal Corpus Teognideum di Teognide di Megara, poeta elegiaco che scrisse in Distici Elegiaci, esametro più pentametro d'attilico, il cosiddetto canto d'amore per Cirno, il destinatario giovane di alta famiglia dei suoi carmi, versi 237 e 254. In questa poesia, in breve, c'è un topos classico, ossia il lamento d'amore, poiché il poeta, come Anacreonte, essendo anziano, spesso freme di passione anche spirituale per il destinatario dei suoi componimenti, questo Cirno, il Polipaide, però Cirno gli fa i dispetti, non ricambia il suo amore e stravede per altre belle ragazze. Quindi la lettura metrica è sempre in Distici Elegiaci. Versi 237 e 254 Soi, me negò, teredoca su noi sepa per onaponton. Pot, te sei, catagen, passan aeromenos. Re, Dio, tui neis decai e lapi neisi pare sei. Ehm, pa, sei spollon, chei meno sen, stomasin. Cais esun, auliscoisi liguf togois, neoi andres. Eo cosmos eratoi calatecai ligea. Ai, son tai, caiotan, d'noferes, iupoceutesi gaies, beis pelucocutus, eis aidaudomus. Ude pot, ud etanon, apo leis, cleos, alla meleis. Afti ton antro, poisa aien, econ onoma. Ciorne, catella da gen, stofomenos sedan annesus. Ictuenta, peron, ponton e patrugeton. Uc, ippon, notoisin e femenos alla sepempsei. Agla, musaon, d'ora, iotefanon. Pasid d'os oisi, me melecai essome nois in a oide. Essei omos, ofran, getecai, elios. Autarte gon, oliges para seo utuccano aidus. Allos per, micron, paida, logois, ma patais. 2. 3. 5. 5. 9. 10. 10. 10. Grazie a tutti.